Ieri no, non potevo spiegare parole e le ho attraccate allo sciabordio delle onde. No, ieri non avrei potuto, stavo come gabbiano, ormeggiata ad ali chiuse, senza voglia di pescare un pensiero per sfamarmi la mente. Ho lasciato semplicemente che l'orizzonte venisse a me mescolato al sole battente, spatolato su una tavolozza di azzurri. Grazie a tutti.